Apriamo questa sera la 45esima seduta del Consiglio Comunale di venerdì 3 marzo 2023. La seduta aperta al pubblico è garantito il rispetto del principio della pubblicità della seduta del Consiglio Comunale attraverso la trasmissione in streaming internet della Tenda TV. Ricordo che la seduta del Consiglio è in diretta anche sul nuovo canale televisivo La Tenda TV, visibile sulle Smart TV, su tutto il Veneto. Passo la parola al segretario per l'appello. Perché ogni volta sta qua. Bagliana Mirella, Casagrande Andrea, Dareggian Antonio, De Antoni Giulio, Assente, De Antoni? Eccolo qua. Bene. De Bastiani Alessandro, De Nardi Barbara, assente. Assente giustificata perché... Assente giustificata, ha mandato un avviso. Dus Marco, Gomiero Maurizio, Miatto Antonio, Pagotto Alberto, Rasera Gianni, Perrella Roberto, Rosset Mario, Salezze Silvia, Sant'Antonio Paolo, Presente. Tonon Roberto, Baraschin Gianni. Il numero legale c'è. Bene. Solo un assente. Nomina degli scrutatori, Pagotto, perfetto, Rasera, perfetto, e da questa parte Dus, Marco, va bene, grazie. Bene, allora, comunicazioni. No, il sindaco, prego. Ne faccio una io, sono 3 anni che quotidianamente vedo i positivi Covid, ritengo che ormai sia di scarso interesse fare la comunicazione classica in Consiglio Comunale. Stamattina erano 18 i positivi, ho ricoverato, in questo periodo i positivi sono stati da 8 a 18, con 0 ricoverati, massimo 1, quindi ormai la cosa... Riprenderò se in caso sfortunato ci siano variazioni importanti, altrimenti facciamo stop e chiuso con l'incidente. Sì, faccio una comunicazione dopo il sindaco. Ricordo i consiglieri, scusate un attimo, consiglieri, che durante il dibattito cerchiamo di non fare botta e risposta perché non si sentono, e gli interventi ai consiglieri, assessori e sindaco, quindi tutti, sono 2. Primo intervento 7 minuti, secondo replica 5 minuti. Va bene? Grazie. Finché non ho fatto, no. Bene, apriamo i lavori. Allora, prima proposta di delibera in ordine del giorno, parere su progetto di ristrutturazione edilizia ai sensi articolo 3, comma 1, lettera D, del DPR 380-2001, ESMI, mediante demolizione e ricostruzione con ampliamento in deroga al piano regolatore generale ai sensi dell'articolo 14 del DPR 380-2001 e legge regionale 55-2012, ditta Rossor SRL. Lascio la parola al sindaco per l'illustrazione della delibera. Come ormai sapete tutti, è partito il processo di recupero di quell'area che tutti conoscete in San Giacomo, dove una volta c'era del tennis, che probabilmente che continuerà, rinnovandosi completamente secondo un certo programma, un certo progetto, per descrivere il quale passo la parola al mio responsabile o all'ingegner della Giustina, quindi.
Buonasera, buonasera a tutti. Vi illustro, seguendo un po' la relazione del nostro ufficio sull'intervento. Si tratta appunto di un permesso di costruire in deroga ai sensi dell'articolo 14 del DPR 380-2001 e articolo 3 della legge regionale 55-2012. La zona l'ha già introdotta il sindaco. Si tratta di 40.800 metri quadri in via Sabotino, a San Giacomo, recentemente acquistata dalla società Rossor SRL, che è impegnata in un progetto di recupero e di ristrutturazione e ampliamento delle strutture già esistenti. 40.000 metri quadri, di cui in gran parte, 29.000, in zona che il piano regolatore assegna F2, quindi parchi, giardini e attrezzature sportive esistenti, in parte per 6.000 metri quadri in zona F1, zone per attrezzature pubbliche di uso pubblico, di progetto, e parti residuali a parcheggio verde e zona agricola e industriale. Il PRG è questo, quindi vedete la maggior parte della zona in F2 è questa con i pallini vuoti. Questa parte qui è la struttura esistente e più a sud ci sono i campi, alcuni dei quali già coperti. È la zona nota appunto come Sporting Club 2001 o Tennis Club di San Giacomo, attiva per qualche decennio negli anni passati. Questa è una visione dell'area com'è attualmente, quindi via Sabotino, in alto, il parcheggio sterrato attuale, la struttura attuale, la piscina esistente, i campi da tennis e le strutture coperte. Attualmente questo è lo stato in cui versa l'intero compendio. Questa è la struttura principale, dove trovano già luogo e dove già funzionavano un ristorante e delle pertinenze delle attività sportive, un ristorante bar e attività sportive. Questo è il capannone a sud e questo è il pallone pressostatico esistente, attualmente a terra, come si vede, a copertura di campi esistenti. Questo è il campo principale scoperto, questi sono gli altri campi e questa è la piscina. Questo è come versa attualmente tutta la struttura. L'intenzione del privato è quella di prenderla in mano e completamente ristrutturarla e riqualificarla. Il progetto prevede la demolizione e ricostruzione dell'edificio principale, quello che viene denominato come edificio A, per destinarlo comunque ad uso sportivo, in parte poi da un ristorante e da un piccolo negozio di articoli sportivi. La realizzazione di numero 8 lodge ad utilizzo di foresteria per gli atleti e i soci. Tutto il compendio prenderà il nome di Rossor Country Club, quindi sarà un club, le attrezzature e le attività sportive saranno dedicate ai soci del club. La realizzazione di una piscina interna, il rifacimento della piscina esterna, la sostituzione della copertura pressostatica esistente, quella che vi ho fatto vedere essere a terra, la ristrutturazione dell'edificio che viene chiamato B a sud-est, il capannone che avete intravisto prima, la realizzazione di una nuova tettoia per il ricovero di materiale manutentivo, la manutenzione e il recupero dei campi da tennis in terra rossa, di cui 4 su 6 già dotati di copertura stagionale pressostatica, sistemazione e recupero del campo centrale, realizzazione di nuovi campi da paddle esterni scoperti, sistemazione della viabilità carrabile e pedonale, riqualificazione paesaggistica generale e realizzazione di un nuovo parcheggio, o meglio riqualificazione del parcheggio esistente in nuovo parcheggio predisponendo almeno 100 posti auto. Dal punto di vista finale, il risultato è quello che i progettisti illustrano in questa tavola generale.
Partiamo dal parcheggio, sempre via Sabotino, parcheggio, nuova struttura, in parte sportiva, in parte adibita a ristorante, bar, nuova piscina, campi riqualificati, campi da paddle, campi da tennis già esistenti e capannone esistente con un appendice e una tettoia per il ricovero attrezzi. Sono questi, e in questa parte qua. Le foresterie. Questa è una veduta, un rendering di come dovrebbe risultare alla fine l'intero complesso una volta recuperato e riqualificato. Queste sono altre vedute, questo sarebbe il campo centrale con le tribune che adesso sono solo su un lato, sarebbero su tutti e 4 i lati. Questa è una vista dell'ingresso e questa è un'altra veduta della struttura del ristorante, della piscina con le sue pertinenze. Come si intende arrivare a questo risultato? Perché il privato ha l'esigenza di riqualificare e ristrutturare l'esistente, ma anche di ampliarlo. Ora, come ho detto prima, siamo in zona F, per cui l'ampliamento è fortemente limitato. I meccanismi normativi che vengono invocati a giustificazione dell'ampliamento, e poi vedremo in che termini numerici, sono i seguenti. Da una parte l'articolo 69 delle nostre norme tecniche di attuazione, che descrive le aree F2 e nelle quali è previsto che nelle attrezzature sportive esistenti sono possibili tutti gli interventi di miglioramento delle attuali strutture e interventi di ampliamento degli edifici esistenti nella misura massima del 20%. Quindi con questo articolo si ristruttura tutto l'esistente e in più dell'esistente sportivo si può ampliare fino a un 20%. Ma il 20% non è sufficiente a fare quello che il privato ha in mente di realizzare. Lo stesso articolo 69, al comma 6, ammette che nella zona F2 possa esserci la presenza di attività commerciali legate all'attività di interesse pubblico principale, per un volume non superiore al volume complessivo dell'attività sportiva. Questo va a giustificare la presenza del piccolo negozietto di articoli sportivi cui facevo cenno prima nella descrizione dell'intervento. Quindi fino a questo punto le norme tecniche del nostro piano regolatore sarebbero sufficienti a giustificare l'intervento. Ora veniamo ai riferimenti normativi che vengono invocati per invece fare l'ampliamento oltre il 20% della superficie sportiva. Da una parte l'articolo 14 del DPR 380-2001, il testo unico d'edilizia. Permesso di costruire in deroga agli strumenti urbanistici. Consente interventi in deroga per edifici ed impianti pubblici o di interesse pubblico previa deliberazione del Consiglio Comunale. L'altro dispositivo normativo che viene utilizzato è l'articolo 3 della legge regionale 55-2012 che consente, previo parere del Consiglio Comunale, interventi che comportano ampliamenti di attività produttive in difformità dello strumento urbanistico, purché entro il limite dello massimo dell'80% del volume o della superficie esistente e comunque in misura non superiore a 1500. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che per l'ampliamento oltre il 20% degli impianti sportivi si utilizza l'articolo 14 del DPR 380, che come detto richiede il parere favorevole del Consiglio Comunale. Parimenti, col parere favorevole del Consiglio Comunale, si possono ampliare le attività produttive, qui intese non in senso urbanistico, ma in senso di attività di imprenditoria, in senso economico, per cui il ristorante entra in questa categoria. Traduciamo questi riferimenti normativi al lato pratico. Lo stato di fatto vede una superficie commerciale, ristorante bar, di 300 metri quadrati. Una superficie sportiva, data dalla somma di quella presente all'edificio A, di quella presente all'edificio B, che è quello, il capannone a sud-est del complesso, e la struttura C, che è il pallone pressostatico esistente, per 4.514 metri quadrati. Il progetto prevede
Complessivamente 480 metri quadri di ristorante bar, quindi 180 metri quadri in più, e 6.500 metri quadri di superficie sportiva, quindi 2.000 metri quadri in più di superficie sportiva coperta, aggiungo io, perché di quello stiamo parlando. Quindi, articolo 3, legge regionale 55, abbiamo 300 metri quadri, il massimo sarebbe l'80% di questa superficie produttiva già esistente, quindi si potrebbero ampliare di altri 270 metri quadri circa, si ampliano di altri 180, quindi il requisito di quella legge è soddisfatto. L'altro, il requisito che viene richiesto è la dimostrazione del beneficio pubblico dell'intervento, quello per aumentare la superficie sportiva. In questa tabella ho riassunto quello che ho appena detto, quindi ampliamento ristorante bar, 180 metri quadri, disposto normativo, deroga al PRG, di cui è l'articolo 3, legge 55. Ampliamento impianti sportivi fino al 20%, norme tecniche di attuazione. Ampliamento impianti sportivi oltre il 20%, deroga al PRG, articolo 14 di PR 380. Il secondo dispositivo non richiede evidentemente il parere del Consiglio Comunale perché già insito nelle nostre norme. Il primo e il secondo invece richiede, il primo e il terzo, scusate, richiede il parere favorevole del Consiglio Comunale. Beneficio pubblico, cioè come dicevo prima, per poter applicare l'articolo 14 del DPR 380 è necessario che venga riconosciuto da parte del Consiglio Comunale il beneficio pubblico o interesse pubblico. La bozza di convenzione proposta dalla società Rossor SRL prevede all'articolo 3 quello che leggete qui, di cui vi do lettura. Il soggetto attuatore si obbliga per un periodo di 5 anni, per sé successori aventi causa a qualsiasi titolo, e a tutti in via solidale tra loro, a promuovere lo sport del tennis tra i giovani e residenti del comune di Vittorio Veneto. E in particolare verranno riservate 8 ore al mese nella fascia oraria 9-13, con maestri a disposizione dedicati a corsi di tennis di gruppo per studenti della scuola obbligatoria, compreso uso degli spogliatoi, per il periodo che va da ottobre a maggio di ogni anno. Verranno messi a disposizione di tutti i residenti i campi e il proprio staff gratuitamente per 2 giornate all'anno in cui organizzare eventi di avvicinamento al padel per le fasce fragili e vulnerabili. Ogni anno verrà organizzata insieme all'amministrazione comunale e dalle società sportive di Vittorio Veneto una giornata dedicata a tutti gli sport, festa dello sport, con entrata libera per tutti, residenti e non. Questo articolo 3, a seguito della conferenza alla commissione consigliare di martedì scorso e a ulteriori accordi con tra la parte privata e la giunta comunale, laddove si indica per un periodo di 5 anni, la proposta della società è di estenderlo a 8 anni. Quindi dove leggete 5 anni in realtà sono 8, sarebbero 8. Ecco, questa è la proposta finale della società. Oltre al beneficio pubblico, che deve essere riconosciuto dal Consiglio Comunale, sempre la legge prevede che il privato che attua degli interventi in deroga al PRG corrisponda al Comune un contributo straordinario, così viene chiamato, che viene calcolato sulla base di precise indicazioni che sono state date dalla delibera di Consiglio Comunale numero 8 del 2016. In base al calcolo effettuato, l'aumento di valore della struttura complessivamente è di 143.000 euro. Il contributo straordinario che spetta al Comune, pari al 40% di questo valore, come da delibera 8-2016, è di 57.294. Questo è il contributo straordinario che nel caso l'intervento venga attuato come da progetto, come prospettato, il privato dovrà corrispondere alle casse del Comune, oltre ovviamente al normale contributo di costruzione previsto dall'IPR 380. Questa è la presentazione del progetto come ci è stato presentato dalla ditta Rossor SRL, attuale proprietaria del complesso. Grazie.
Bene, apriamo la discussione, facciamo prima magari se avete qualche domanda tecnica ma molto sintetica per cortesia ai tecnici che risponderanno subito. Prego consigliere. L'ingegner Della Giustina ha parlato di parere favorevole, ma l'articolo 14 del PR 380 parla di riconoscimento dell'interesse pubblico, cioè quindi noi dobbiamo come Consiglio Comunale riconoscere che l'intervento che viene proposto ha un interesse pubblico, un pubblico interesse, giusto? Conseguentemente poi approviamo il resto, ma il parere favorevole non l'ho trovato scritto nella norma, cioè noi dobbiamo riconoscere che c'è un interesse pubblico. Lì nella precedente slide, quando ha riportato le norme, ha parlato di parere favorevole. Non è che noi diamo un parere favorevole al progetto in sé, riconosciamo che il progetto, così come ci è stato illustrato, ha un interesse pubblico. È una cosa diversa, no? Non siamo entrati nel merito del progetto, abbiamo solo visto nel suo insieme. Questa era la prima domanda. La seconda era, ho visto che nelle premesse della delibera, come ho detto prima, c'era una prima istanza presentata nel settembre del 2022 e successivamente ci sono state 7 integrazioni. Gli chiedevo di ripetere quello che ha detto prima, comunque che lo sentano tutti i consiglieri. Queste integrazioni si riferiscono a aspetti tecnici, a documentazione tecnica che mancava e che voi avete chiesto di integrare, o c'erano anche richieste di modifiche rispetto alla convenzione che il privato vi ha presentato? L'ultima cosa, questo è sottinteso perché nei lavori della Commissione avevamo discusso sulla Convenzione e avevamo chiesto al Sindaco di verificare se era possibile migliorarla. E quindi mi chiedevo, sì, perché adesso ce lo dirà adesso, perché l'ingegnere ha detto che in quella proposta che valeva 21.000 euro, adesso arriviamo è stata quantificata in 51, 57, 58, praticamente ampliando la durata della convenzione da 5 a 8 anni. Si ricorda che in commissione avevamo parlato di almeno 9 anni, evidentemente lei ha cercato di trovare una soluzione e allora le chiedevo un attimo intanto di spiegarci questa cosa. Ecco, i documenti che vi stanno consegnando sono la proposta, l'estensione del periodo da 8 anni di cui parlava l'ingegnere Della Giustina. Ecco. Grazie consigliere. Consigliere Tonon, prego. Sì, grazie Presidente. Allora io dopo la riunione di commissione sono andato a cercare di capire in base a quali norme questa sera il Consiglio Comunale è chiamato a votare. Allora, l'articolo 14 del DPR 380, se non ho malinteso, così dice: il permesso di costruire in deroga agli strumenti urbanistici generali è rilasciato esclusivamente per edifici ed impianti pubblici o di interesse pubblico. E al comma 2 recita così: per gli interventi di ristrutturazione edilizia, presumo sia questo il caso, la richiesta di permesso di costruire in deroga è ammessa previa deliberazione del Consiglio Comunale che ne attesta l'interesse pubblico, limitatamente alle finalità di rigenerazione urbana, di contenimento del consumo del suolo e di recupero sociale e urbano dell'insediamento. Quindi il Consiglio Comunale attesta l'interesse pubblico se sono evidenziati questi ambiti di intervento: rigenerazione urbana, contenimento di consumo del suolo, recupero sociale e recupero urbano dell'insediamento. Poi sono andato a guardarmi la legge 55 citata per l'ampliamento del ristorante bar. Il titolo è Procedure urbanistiche semplificate di sportello unico per le attività produttive, quindi presumo sia SUAP, ovviamente, procedura SUAP, e disposizioni in materia urbanistica di edilizia residenziale pubblica, di mobilità di noleggio con conducente e di commercio itinerante, quindi presumo che qui si proceda in base a quella
a quelle che sono le norme previste per lo sportello unico attività produttive, giusto? Perché questa, almeno io ho capito così, poi mi spiegherete se così non è invece. Nel testo poi si richiama l'articolo 3 di questa legge, che prevede la deroga per gli interventi, come ha ben spiegato l'ingegnere Della Giustina, che comportano ampliamento di attività produttive e ha precisato non nel senso urbanistico del termine. Io in realtà sono andato a guardarmi la legge, non c'è una definizione per cui mi fido ovviamente, anche perché urbanisticamente produttiva non è commerciale, non è attività di servizi, ma mi va bene. Allora la domanda che mi è venuta, tecnicamente, siamo di fronte a un impianto di pubblico interesse? Siamo di fronte a un intervento di ristrutturazione con finalità di rigenerazione urbana? Siamo di fronte a un'attività produttiva? E quale attività produttiva? Presumo ristorante. Le domande sono queste, in base alle risposte ovviamente poi formulerò l'intervento. Grazie. Grazie, consigliere Tonon. Volete rispondere subito alle prime due? Un'altra. Consigliere Balliana, prego. Allora, chiedo, il contributo straordinario è stato quantificato, ma volevo chiedere invece gli oneri di costruzione, contributo di costruzione, cioè oneri di urbanizzazione più costo di costruzione, sono già stati ipotizzati, quantificati, o facciamo alla fine? No, non si fa. Alla fine naturalmente, ma si può ipotizzare attualmente una cifra? Così, grazie. Grazie, consigliere Balliana. Altre domande? Bene, rispondiamo alle prime tre domande tecniche. Allora, la prima domanda, parere favorevole, sì, ho detto parere favorevole, intendevo parere favorevole di riconoscimento al beneficio pubblico, non certo, sì, all'interesse pubblico, non certo al dettaglio progettuale, che quella è questione tecnica e non di competenza del Consiglio. 7 integrazioni, è vero, ma sono tutte integrazioni tecniche progettuali. Il progetto è vissuto di un'evoluzione, per cui la prima versione del progetto tecnicamente ha delle differenze dall'ultima. Poi ci sono state delle integrazioni, non lo so, per esempio sul contributo straordinario, un'integrazione ha riguardato il calcolo del contributo straordinario da parte del privato, per cui sono integrazioni tecniche. Non riguardavano il beneficio. Oneri più costo, salto alla quarta, poi magari torniamo a quella più specifica. Gli oneri più costo, no, non è stato fatto il calcolo per un motivo, cioè nel senso deve passare il Consiglio, se no l'operazione non ha senso, e quindi non ha senso fare un calcolo che non è semplicissimo, e quindi per farlo e entrare nel dettaglio si aspettava l'approvazione del riconoscimento del beneficio pubblico, per poi andare sulle parti più tecniche. Allora, per quanto riguarda le domande che ha posto il consigliere Tonon, così intanto il collega va anche a prendersi il testo del 380 che non ci siamo portati. Parto dal discorso delle attività produttive. La legge 55 in realtà non dice a cosa si applica, ma fa riferimento al DPR 160 del 2010, che specifica che per attività produttive deve intendersi qualsiasi tipo di attività, anche di servizio, direzionale, commerciale, con esclude alcune attività, ma non riguardano certamente questo tipo attività che hanno a che vedere con il nucleare, quindi chiaramente non siamo in questo campo, ed esclude le attività commerciali volte ad eludere le norme sul commercio. Nello specifico, nella Regione Veneto, sapete che le medie e grandi strutture di vendita devono essere individuate dal piano regolatore, quindi con questi strumenti io non posso, laddove non sono individuate, andarle a costruire, e quindi rientriamo in questo.
Per quanto riguarda invece l'applicazione dell'articolo 14, noi abbiamo applicato il comma 1. Il comma 2 è vero che dice per gli interventi di ristrutturazione edilizia, eccetera, ma qua parla proprio di aree industriali dismesse. È un comma che è entrato in vigore un po' di anni fa. Io personalmente non l'ho neanche mai visto applicare, ma probabilmente ci saranno state anche situazioni, ed era volto proprio al recupero delle aree industriali dismesse. Noi invece in questo caso applichiamo il comma 1 e la deroga è dovuta per la parte in ampliamento, perché la ristrutturazione qui era fattibile senza alcun problema. Quello che non si poteva fare erano gli ultimi 1090 metri quadri di ampliamento. Non so se ho dimenticato qualcosa, perché sei più sintetico di me. Sì. Sì, la legge 55. Sì, la legge 55 che è entrata in vigore alla fine del 2012 aveva lo scopo di semplificare le procedure di SUAP previste dal 160, perché il 160 prevedeva sempre la variante. La Regione Veneto ha ritenuto di modulare, perché per interventi riconsiderati di poco impatto considera una deroga e non una variante urbanistica. Comunque sì, la procedura è quella del SUAP. Bene, allora possiamo integrare? Sì, prego. In risposta anche alla nota del consigliere De Antoni, sì, abbiamo parlato sia in commissione che anche in altre sedi e tutti i consiglieri erano concordi nel cercare di. Quindi io mi sono incaricato di contattare la proprietà, la quale non ha avuto difficoltà, ha capito e ha rifatto formalmente la proposta di ampliare quello che era il concesso come beneficio pubblico, col testo che vi è stato distribuito. Per cui, essendo costruita la delibera del Consiglio in quel modo là, io credo che sarebbe giusto presentare formalmente questa nuova proposta come emendamento in correzione della convenzione in essere. Grazie Sindaco. Ha una precisazione? Veloce però. Veloce. Noi però questa cosa non l'abbiamo vista, no? Questo documento non l'abbiamo visto. La prima cosa che balza agli occhi, ricordando il vecchio documento, quello legato alle carte che abbiamo ricevuto, prevedeva un beneficio di circa 21.000 euro. Adesso diciamo, è aumentato di 3 anni il periodo e il beneficio arriva a 57.000 euro. Cioè, facendo i conti, diciamo, se fosse stato 10 anni sarebbe 21 più 21, 42. Invece sono 21, passa a 57. Siccome non abbiamo potuto vederla, qualcuno l'avrà vista di voi e avrà capito per quale motivo c'è questo vantaggio economico così rilevante rispetto a un semplice allungo di 3 anni. Perché così è. Sì, l'ho notato anch'io, c'era il primo anno che era parziale, che forse inficiava un pochettino. Anche nell'altro, anche nel primo documento era così, ce l'hai? Era parziale il primo anno, no? Sì, no. Sì, adesso non per fare le pulci, ma i numeri sono numeri. I numeri sono numeri, sono là, non so sì, risponderle. Esatto, però, no. Vai, adesso. Ok, sì, ma no, è questo. Stiamo parlando della terza pagina. Sì, è l'ultima. Prima era 21,069 e adesso è 58,377. Magari è favorevole, però sono più soldi, ma non capisco dove hanno cambiato. Se non ci... Ho capito, ma se non che qualcuno lo dica, perché io non sono in grado di vedere il corso. Possiamo sapere com'è cambiato? Possiamo sapere com'è cambiato?
Vabbè, ma adesso sì, sì, ma è arrivato in comune, se me lo dicono loro, no? Devo essere io che guardo. Sì, no, vediamolo, sì, posso vedere, ma come devo fare? Scusate, mi so. Punto di vista, chi che va a giocare? In così le scuole, tutto assaggiato. Tutti là. Sì, ho capito, ma ditemi che sono aumentati i maestri e allora forse Aspettiamo un attimo, consigliere, stanno controllando un attimo. rispondevo all'assessore erroneamente, sì, ho capito. Un maestro. Microfono, che così sentiamo. Mi pare siano raddoppiate le presenze dei maestri, cioè 2 maestri invece che 1. E allora da mettere anche 2 maestri. La convenzione faceva accenno solo alle ore o anche ai maestri? Non anche i maestri, questa qua è il precedente. Sì. Un maestro all'ora fa 2 maestri all'ora. La parte preponderante è il costo del maestro. Guardi che c'è la motivazione è un'altra, se dà la parola Ah. Dalla Giustina. E ingegnere della Giustina che forse ci spiega la cosa. Mi ha chiamato in causa? 4, 8, 12, 16, 21. No, non lo so. 7, 8, 16, 24, 22, 40, 48. Sono aumentati gli anni e i costi dei maestri. Il titolare. Succede. Allora facciamo una cosa di sto genere. Sospendiamo 2 minuti che boh. Prego. Allora, da rapida verifica effettuata grazie anche ai mezzi telematici di cui disponiamo, allora un motivo credo sia che sono aumentati le ore dei maestri. L'altro è che nel primo calcolo, quello da 21.000, c'era un errore nella somma. Questo me lo comunica la ditta proponente in questo momento, che evidentemente ci sta seguendo in diretta e quindi si è permessa di intervenire sul dibattito.
della Convenzione. La modifica della Convenzione non portava importi, portava soltanto anni di differimento. Quindi l'emendamento noi riceviamo la modifica alla Convenzione in questo senso. Non c'erano importi. Va bene, allora approviamo l'emendamento con le tabelle, quelle nuove, che speriamo che siano corrette. L'emendamento Sì. riguarda soltanto l'anno. Quindi. Partiamo con gli interventi? Una precisazione ancora? Sì. Prego, Cossetto, no? Giusto visto che è stato controllato la prima tabella, cioè il calcolo del valore economico, consiglierei di controllare anche la seconda. Si fa un foglio Excel da 5 minuti. Solo che ho l'impressione che non sia un foglio Excel, è quello il problema. Com'è? Ho l'impressione che non sia tratto da un foglio Excel. Il conto? Sì, provi a controllare. Possono provare a farlo Sì. al volo? È un foglio Excel da Sì, un appunto. minuto. Allora, per controllare i numeri, io farei 5 minuti di pausa e gli ingegneri controllano i fogli Excel. Un foglio Grazie. Excel. Ok? Sbagliamo, sto qua. Hai sbagliato. Allora, riprendiamo. Relativamente all'aumento del beneficio pubblico, adesso il sindaco leggerà l'emendamento da fare alla proposta di delibera. Quindi, prego, sindaco. Grazie. Vista la proposta presentata dalla ditta in data 2 marzo 2023, protocollo 8164, si propone di modificare la Convenzione come segue. All'articolo 3, dopo la fascia oraria 9-13, aggiungere 2, quindi specificando 2 maestri. Con 2 maestri a disposizione. Sì, quindi basta aggiungere al termine la parola 2. Poi, dopo le parole che vada da ottobre a maggio, eliminare le parole di ogni anno. All'articolo 8, la Convenzione avrà la durata di 8 anni anziché 5. Bene. No, perché quello è... Chiedo scusa. Quello che sta leggendo è
il sunto fatto dall'ufficio tecnico della Convenzione, mentre gli articoli modificati sono il 5, il 3 e l'8. Bene. Consigliere Dus, prego, per intervento. Sì, certo, buonasera innanzitutto. Innanzitutto grazie per l'illustrazione dell'intervento. È un intervento assolutamente meritorio che si inserisce in un quartiere importante che è quello di San Giacomo e sicuramente l'intervento andrà a rendere quell'area lì molto più attrattiva grazie anche alle attività sportive che verranno svolte. Ripeto, è un intervento assolutamente meritorio. Abbiamo visto anche che dal punto di vista architettonico, quantomeno da questo rendering, pare essere anche un intervento appunto disegnato bene, gradevole, quindi assolutamente da sostenere. È importante che sia stata data l'opportunità al Consiglio di valutare, anche se, come abbiamo capito, quello che noi valutiamo questa sera è esclusivamente l'interesse pubblico e non l'intervento complessivo. Come dicevo la scorsa volta, ahimè la normativa non impone che tutti gli interventi rilevanti debbano passare per il Consiglio Comunale. Ad esempio, come abbiamo visto l'altra volta, un intervento come l'ospedale è passato perché erano previste delle varianti. Ieri sera, ad esempio, è stato presentato un importante intervento pubblico dall'assessore sul campo Gomiero, in quanto l'assessore ai lavori pubblici non era presente, e quell'intervento lì, ad esempio, non è mai passato per il Consiglio Comunale. Evidentemente quello lì non doveva passare per il Consiglio Comunale. È un peccato perché magari anche i consiglieri di minoranza avrebbero potuto dire due cose su quell'intervento, però così non è stato. Io avevo presentato un'interrogazione, però giustamente il Presidente non l'ha accolta perché l'interrogazione non era arrivata nei tempi previsti. Domande di attualità. Sì, domande di attualità, chiedo scusa. Detto questo, l'intervento, come ho detto, è un intervento meritorio e quello che noi abbiamo cercato di analizzare appunto è relativo all'interesse pubblico. E dispiace che spesso le nostre osservazioni vengano viste come questioni di lana caprina da grigi burocrati. Però qui dentro stiamo valutando e lavorando anche con delle norme oltre che con la politica, per cui chiunque si trovi ad operare, ad presentare progetti, sa che deve farlo all'interno di normativa che non abbiamo né scritto né previsto né voluto noi, ma normativa esistente, e su questa cosa qui ci dobbiamo confrontare e sbattere la testa, piaccia o non piaccia, perché non siamo in osteria, siamo all'interno di un consiglio comunale. Pertanto, anche se un intervento è un intervento che accoglie il plagio della maggioranza e anche magari di parte della minoranza, deve rientrare, ripeto, all'interno di precisa normativa. Per cui se vi sono degli errori, come vi sono stati nel corso della presentazione, è giusto che questi errori vengano risolti, superati, corretti, eccetera, senza grandi patemi e quant'altro. Venendo nel merito dell'intervento, credo anche che dovrà essere fatta una valutazione a questo punto da parte dell'amministrazione su le proposte di intervento che stanno venendo avanti su altre aree, ad esempio la caserma Gotti, dove inizialmente era previsto, ricordo, su un progetto, no, neanche un progetto preliminare, era così un'idea, alcune idee. Sì, come inviato a Roma, erano previsti inizialmente dei campi da padel, adesso non lo so, sì, c'era il padel da qualche parte. No, appunto, siccome era un'ipotesi, siccome era scritta questa ipotesi del padel, adesso evidentemente dovremo rivederla alla luce del fatto che ne facciamo 6 a San Giacomo, se no cosa facciamo? Territorio
ecco, no, era per dire, posso dirlo? No? No, ho capito che piedi padel, ma evidentemente... sì. Ecco. Sì, va bene. Concludo dicendo che questo appunto è un intervento di rigenerazione che personalmente sostengo e ricordo invece che l'allora minoranza, quando vennero presentati degli interventi di rigenerazione altrettanto importanti e altrettanto impattanti, penso ad esempio a quello della Carnielli, non venne accolto con tale responsabilità come la stiamo accogliendo noi. Grazie, consigliere Dus. Consigliere De Re. Sì, voglio ricordare al consigliere Dus che insomma, in questo consiglio comunale c'è un segretario che naturalmente valuta e vaglia tutte le cose che vengono portate in consiglio e quindi a norma di legge, quindi anche perché credo che le delibere siano poi controfirmate, quindi su questo siamo tranquilli tutti, quindi mettere il dubbio che qua siamo borderline mi pare abbastanza fuori luogo. Entrando nel merito invece del punto dell'ordine del giorno, credo che questa sia una riqualificazione urbana, sportiva e quant'altro meritevole su un'area diciamo che in questo momento è dismessa e in parte molto degradata. Questo dà la possibilità di tornare a far rivivere quel centro sportivo che io ho visto in gioventù funzionare molto bene, attrarre tante persone non solo di Vittorio ma anche nel circondario, quindi questa è anche la prospettiva di chi sta facendo questo investimento in maniera pesante e quindi giustamente ha bisogno di avere anche gli spazi e la possibilità di poter allargare diciamo quelle che sono le capacità sportive e anche diciamo non solo sportive. Siamo a ridosso di un'area industriale, una delle più grandi del Veneto, quindi questo penso vada nell'ottica di una riqualificazione, ma soprattutto dare anche prestigio a un'area e alla stessa città, perché questa è veramente un qualcosa che può far ripartire diciamo, quell'area e anche lo sport vittoriese, che si dice sempre che Vittorio è un po' abbandonata. In questo caso credo che Vittorio ritorni ad essere una città faro, una città anche di traino e anche si possa prendere da esempio soprattutto con questo intervento. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Gumiero. Mi scuso per ieri sera col consigliere Dus di non aver personalmente invitato, ma io e il consigliere Rosset abbiamo avuto un primo impatto con la popolazione. Il progetto non è ancora definitivo perché anche adesso mi hanno chiamato per delle modifiche. Quando sarò sicuro che la gente non ci aggredirà o si arrabbierà per quello che facciamo, andremo a presentarvi anche a voi quel progetto là, perché tanto non lo facciamo oggi o domani, è solo un inizio per impegnare quei soldi del PEB ad Avani. A margine di questo, l'opera che stanno facendo a San Giacomo là, come ho parlato anche col consigliere Tonon, è un'opera non da poco importante. Purtroppo, per questa fortuna, stavolta avviene a sud della città, invece che Capannoni abbiamo qualcuno che ha il coraggio anche di investire sullo sport. Tutto è concentrato sulla città di Vittorio Veneto. L'elicampo forse rimarrà un mio sogno, o la prossima amministrazione, per me no di sicuro, non sarà una realtà. La prossima amministrazione forse si confronterà con l'elicampo su quello che stanno facendo sopra. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere De Antoni. Sì, si tratta sicuramente di un intervento rilevante di recupero di un'area di strutture abbandonate da tempo, che certamente meritano di essere recuperate e messe a disposizione dei cittadini
e l'ho scritto, consigliere Darè, dei cittadini, non solo del nostro comune. Questa è una cosa che finalmente facciamo. In questi anni non sempre abbiamo guardato anche fuori della nostra città negli interventi che facciamo. Vittorio Veneto è conosciuta per essere una città con tante scuole importanti e ci sono tantissimi ragazzi che vengono. Ci sono delle strutture importanti come il palazzetto e la piscina, delle quali forse qualche volta si perde l'attenzione e si lasciano un po' degradare. In questo caso l'intervento del privato va giusto nella linea di considerare Vittorio Veneto riferimento anche per i comuni limitrofi. E questo dovrebbe essere sempre più portato avanti anche dalla nostra amministrazione, perché Vittorio Veneto, come tutti sappiamo, sta perdendo popolazione, c'è sempre meno gente, almeno facciamolo riferimento anche per gli altri comuni e quindi aumentiamo i possibili utenti che usufruiscono dei nostri impianti e non solo, dei nostri negozi, dei nostri bar, eccetera, eccetera. Prendo atto che a seguito della riunione della Commissione il Sindaco ha cercato di migliorarla, la Convenzione. Quello che mi dispiace è che sono contento che sia avvenuto questo miglioramento, che secondo me non è sufficiente, poi lo dirò perché, ma mi spiace che vi siate mossi solo dopo che abbiamo rilevato questa cosa in Commissione e che non sia stato possibile farlo prima, perché come abbiamo rilevato prima anche dalle parole dell'ingegnere Della Giustina, le interlocuzioni tra l'amministrazione e l'impresa, o meglio il privato, insomma, sono state continue e numerose e mai siamo entrati nel merito della Convenzione, che pure era un aspetto, un elemento di questo atto. Le mie osservazioni fatte in Commissione riguardavano sia la durata della Convenzione, e qui ci siamo, 8-9 anni, va bene, insomma, sia i contenuti. Quindi io perché dicevo della durata di 9 anni? Perché e soprattutto chiedevo che nella Convenzione venisse prevista la possibilità di rivedere la Convenzione dopo un anno o 2 in relazione a quelli che sono i contenuti della Convenzione stessa, e mi spiego meglio. Cioè nei contenuti che sono previsti, sono 3 punti dei contenuti, c'è la festa dello sport, vabbè, questo va benissimo, siamo tutti contenti di poterla fare e è a posto. Il punto 1 si parlava di 8 ore al mese dedicate ai corsi di tennis di gruppo per studenti della scuola obbligatoria. Vabbè, perché obbligatoria e non della scuole superiori anche? Vabbè, insomma, forse anche lì è un refuso, e non sarà che la Convenzione non viene applicata perché ci sono dei ragazzi di 17 o di 18 o 19 anni che vanno a imparare a giocare a tennis. Ma mi chiedo soprattutto se le scuole siano in grado di portare i ragazzi a fare un'uscita dalla scuola almeno di 2 ore, per poter, ora che vai giù, ti cambi, giochi un'ora a tennis, impari a giocare a tennis in 1 ora e poi torni indietro. Le difficoltà con le scuole, da quello che so io, sono molto grandi, cioè quelle di trovare un bus che li possa portare giù. Non è che possono i ragazzi andare giù con le loro macchine. Un'altra cosa è quando vanno in piscina, mi dicono che la piscina è molto frequentata anche dai ragazzi delle scuole, però sono lì vicini e a piedi possono andare in pochi minuti. Andare giù ai campi da tennis dove sono a San Giacomo comunque richiederà tempo e soprattutto richiederà la spesa da parte dei ragazzi o della scuola per trovare il mezzo pubblico. L'altra cosa che non ho capito la battuta, ma forse si può ridere, non so. Al punto 2 si parla della messa a disposizione delle strutture per 2 giornate all'anno in cui organizzare eventi di avvicinamento al padel per le fasce deboli e vulnerabili. Bene, ma cosa vuol dire fasce deboli e vulnerabili? Ho cercato sul vocabolario e non trovo, o meglio si trova una definizione che non si riesce a concretizzare sulla nostra questione. Io chiedevo, credo che sia una cosa importante questa, cioè di aprire gli impianti per delle persone che sono in difficoltà. Porto l'esempio dell'Olanda, dove i campionati di tennis ATP 500 fatti dai professionisti poi sono sempre seguiti o anticipati da campionati di tennis per disabili in carrozzina. Cioè, questo mi parebbe una cosa bella. Da qui non capisco che si voglia fare questa cosa, ma comunque poteva essere motivo di modifica.
Mi è spiaciuto che non abbiate approfondito in questi mesi i contenuti di questa convenzione. Sono una piccola cosa e ho sentito critiche a destra e a sinistra sul tema che vado a toccare questi punti, però sono gli unici punti su cui possiamo entrare, cioè sul fatto che l'opera si debba fare e che sia una cosa di interesse pubblico lo sappiamo tutti, sul fatto che si potesse un po' migliorare questa cosa forse è mancata da parte vostra un approfondimento che pure poteva essere fatta. Io quindi chiederei, se possibile, non so, comunque di modificare la Convenzione apportando queste piccole modifiche, ma soprattutto diciamo, inserendo almeno una clausola che ci possa garantire la revisione dei contenuti dell'articolo 3 in relazione a quelle che sono poi le problematiche che sorgeranno nel momento che... Ma è così bello sentire parlare dietro, è proprio una questione penso che sia una questione di educazione, ma non so come sia, non è bello. Poi quando parlerà lei, consigliere, comincerò anche io a parlare sotto e anche lei si spazientirà, no? È antipatico, assolutamente, scusi. Ma no. Abbiamo... La doveva dire subito, no? Sì, ma... Allora parliamo... sul microfono, il microfono c'è aperto solo del consigliere De Antoni, capito, prego. Senta. Sì, lei... Il consigliere da Re. Lei evidentemente ha potuto leggere la convenzione con calma. Io sono andato in commissione, che non dovevo neanche andare perché non era la mia commissione, e ho cercato di dire quello che sono riuscito a dire, a approfondire in poco tempo. Adesso ho approfondito ulteriormente e sollevo questi problemi. Si può fare, non si può fare, vedetela voi. Però questa cosa, se fosse stata vista con un po' di anticipo, forse sarebbe venuta fuori direttamente da voi. Quindi io sono d'accordo sulla definizione dell'interesse pubblico di questa iniziativa e adesso in relazione a quello che direte poi mi riserverò di votarla. Grazie, consigliere De Antoni, consigliere Tonon. Grazie Presidente, parto dalla conclusione del collega De Antoni, il quale ravvisa l'interesse pubblico. L'interesse generale indubbiamente anche a parer mio c'è, l'unica cosa che mi pare che nella delibera sia poco esplicitato, diciamo, nel senso che c'è esclusivamente, da quel che vedo io, il riferimento alla norma, nel senso che si dice di riconoscere l'interesse pubblico dell'intervento per le sue finalità di rigenerazione urbana, di contenimento del consumo del suolo e di recupero sociale urbano dell'insediamento, ma non ci sono altre motivazioni. Secondo me è un po' carente, però indipendentemente da questo ritengo che l'intervento comunque meriti sicuramente attenzione. Ripeto, è un intervento del tutto privato in cui il Comune c'entra nulla. Il beneficio pubblico, concordo con il collega De Antoni, secondo me avrebbe dovuto essere più corposo, più sostanzioso. E dico perché. Perché è chiaro che legittimamente il privato fa una proposta, anzi è suo dovere farla, chiedendo appunto un ampliamento in deroga. Però, l'ho detto anche in commissione, sarebbe stato opportuno chiedere qualcosa che fosse insieme utile alla città. Per esempio, mi ricordo che il vice sindaco aveva accennato a un eventuale passaggio pedonale per arrivare, visto che sappiamo che la via Menare è piuttosto frequentata, per arrivare verso via Sabotino, o il tombinamento, si è parlato delle canalette che ci sono, oltre a questo tipo di servizio. Perché mi riferisco ovviamente alle 2 ore? Perché anch'io ritengo che non siano così facilmente accessibili alle scuole questo tipo di iniziative. A parte questo, la cosiddetta inclusione sociale e integrazione sociale ci sarebbe dimostrata palesemente se fosse stata accolta o proposta un'iniziativa come quella che ha appena detto il collega, perché qua, francamente non so se inclusione sociale sia imparare a giocare a tennis, se inclusione sociale sia imparare a giocare a tennis, ho qualche dubbio francamente. E poi la domanda, leggendo appunto quando ho chiesto quale norma veniva utilizzata, e si è parlato di recupero di aree degradate, ma siamo appena passati in Consiglio qualche mese fa, perché non è stata dichiarata degradata anche questa?
allora forse era meglio non parlare di aree degradate, perché c'è una normativa specifica, ma passi, utilizziamo altri strumenti. Un piccolo dubbio mi sorge, e spero che mi venga totalmente estirpato dalle risposte, mi sorge dal fatto che di fatto un'attività produttiva lì non c'è. Non è che ampliamo un'attività produttiva, non c'è più l'attività produttiva. A seguito del fallimento è cessata l'attività. Quindi spero che indipendentemente da questo mi si possa confortare dicendo che siccome la destinazione urbanistica comunque era quella, indipendentemente dal fatto che l'attività esista o meno, si può andare in deroga per l'ampliamento. Perché francamente, a parte, è una faccezia, ma a parte il nome deliziosamente musicale del proponente, visto che si chiama Vivaldi, io ritengo che davvero sia un investimento coraggioso da un lato, sicuramente è uno che sa fare i conti, perché evidentemente, visto quello che mi è stato riferito, il mestiere che fa o che faceva, maneggia i conti e i bilanci 1800 volte meglio del sottoscritto, però è sicuramente un vantaggio per la città se anche la sua attività sarà accolta dalla città e non solo dalla città favorevolmente, quindi ben venga questo tipo di iniziative. L'unica raccomandazione è quella che venga seguita, diciamo così, anche da un punto di vista amministrativo con attenzione. Perché? Mi spiego perché. Perché non vorrei mai che ci fosse qualcuno che, può succedere, per legittimo o meno interesse alzi la mano e sollevi qualche dubbio sul tipo di procedura che viene utilizzato. Per quello mi auguro che sia ovviamente perfettamente in linea con quella che è la normativa a cui ci si appella. Grazie. Grazie, consigliere. Prenotazioni? Consigliere Bagliana. Sì, grazie. Allora, in premessa vorrei dire che trovo l'intervento del privato un intervento interessante sì, sono favorevole naturalmente e tengo a sottolineare appunto che l'intervento è puramente da parte di una ditta privata e quindi che va a riqualificare appunto quell'area che molti di noi hanno frequentato. Anch'io quando ero giovane andavo in piscina, mi ricordo qualche volta anche là e anche ho frequentato qualche volta anche i campi da tennis, quindi voglio dire ben venga questa riqualificazione, questa ristrutturazione e penso che sia un intervento importante per la nostra città. E detto questo vorrei ricordare, l'abbiamo già fatto, l'ha fatto il consigliere De Antoni, l'ha fatto il consigliere Tonon, però vorrei farlo anch'io, che noi qui questa sera siamo in qualità di consiglieri comunali, il nostro compito è appunto quello di valutare se il beneficio pubblico di questo intervento è di rilevanza per tutta la nostra comunità e per la città stessa. E andando proprio nel merito del beneficio pubblico, sono anch'io dell'opinione che mi sembra alquanto debole, ma proprio perché, soprattutto nel punto numero 1, rispetto alla disponibilità da parte della ditta proponente di riservare queste 8 ore al mese per la pratica sportiva del tennis e mettendo a disposizione dei maestri, questa situazione mi sembra alquanto difficile da un punto di vista attuativo. E perché dico questo? Perché tutte le nostre scuole, come sapete, sono quasi tutte concentrate al centro della città, oppure a nord, tranne appunto sì la scuola Sauro di San Giacomo, e che è forse l'unica che potrebbe non senza difficoltà accedere a questa attività mattutina. No, ma ci sta, sì, voglio dire, a piedi naturalmente una mattinata ci sta, sono d'accordo con questo. Diventa molto difficile, molto difficile per tutte le altre scuole, per tutti gli altri studenti poter accedere durante la mattinata alla struttura.
perché innanzitutto bisogna usufruire dei trasporti e naturalmente i trasporti bisogna pagarli, naturalmente, perché le scuole sapete benissimo che non hanno disponibilità di pulmini o quant'altro, e quindi ogni volta che si fa un'uscita bisogna versare un contributo, naturalmente, appunto per il trasporto. Quindi diventa anche proprio difficile di gestione, proprio di spostarsi da una scuola, arrivare giù per poi ritornare. Quindi non è, tipo, faccio l'esempio, noi abbiamo le scuole che molto spesso alla mattina vanno in piscina a fare i corsi di nuoto, vanno al campo di atletica e naturalmente è molto più fruibile, ci vanno a piedi e lo fanno per un periodo costante, e quindi c'è un grande vantaggio sotto molti aspetti, no? E qui con questa proposta diventa veramente difficile. Io me lo auguro, e anzi chiedevo anche se la proposta fosse stata fatta tenendo in considerazione la realtà del nostro territorio e soprattutto delle dislocazioni delle scuole, perché oppure se fosse stato chiesto un parere agli istituti scolastici, ai presidi, ai dirigenti o agli insegnanti, perché messa così mi sembra veramente di difficile attuazione. E anche il discorso dalle 9 alle 13, molte scuole fanno attività anche pomeridiana, quindi limitarla anche la mattina diventa ancora più restrittiva. Quindi questo veramente, chi ha fatto questa proposta e l'ha fatta il proponente, secondo me ha delle lacune, cioè l'ha fatta senza assolutamente considerare praticamente la funzionalità di questa proposta, l'attuazione di questa proposta. E chiedo anche a questo punto, mi sembra di capire che neanche dalla parte dell'amministrazione però non ci sia stata una controproposta. Voglio dire, fosse stato messo dentro anche l'uso del trasporto, magari un costo aggiuntivo in più, però era funzionale. Vabbè, questa è una cosa. E poi l'altra cosa che volevo dire, qualora, l'ha detta anche il consigliere De Antoni, mi sembra, qualora queste famose 8 ore al mese, cioè questo beneficio pubblico non fosse attuato, no? Voglio dire, si fa una verifica, c'è una verifica finale, se questo beneficio non dovesse essere perseguito e andare in porto, cosa succede? Cioè, da un punto di vista anche da un punto di vista burocratico e anche da un punto di vista, cioè non c'è il beneficio pubblico se in questi 8 anni non si innesca un sistema che favorisca questa possibilità di beneficio pubblico. Ecco perché, pur essendo favorevole naturalmente alla promozione dell'attività sportiva, pensavo che fosse stato più favorevole il beneficio pubblico direttamente tangibile attraverso un'opera pubblica, quale ad esempio l'allargamento della strada nel tratto almeno dall'ingresso alla zona industriale, o l'abbiamo detto, o un tratto di pista ciclabile, o ad esempio un tratto di fognatura. Adesso io non so se l'area è servita da fognatura nella zona, se sono allacciati da un punto di vista della fognatura, punto di domanda, o la strada. Voglio dire, anche questo poteva essere una richiesta da fare alla ditta, non so, sono già allacciati, vabbè, consigliere, quindi vabbè, quindi sono allacciati? No, non sono allacciati, mi sembra, no. Sì, ma no, è via Sabottino, quel tratto là, passa a fognatura, vabbè, ok. Va bene, comunque detto questo, tecnico conferma, e niente, ripeto, secondo me era più fattibile fare una richiesta di beneficio pubblico e che fosse tangibile e che quindi fosse realizzata subito e che rimaneva poi, cioè se noi chiedevamo, ripeto, o un passaggio o un tratto o l'allargamento di quel tratto di strada o qualcos'altro, almeno qui è difficile capire se il beneficio pubblico andrà in porto oppure meno. Grazie. Grazie, consigliere Balliana. Non vedo altre prenotazioni, quindi
Andiamo avanti con l'emendamento, la votazione dell'emendamento e poi la votazione finale. Eccomi qua. Eccomi qua. Ho sentito quello che avete detto, tutto interessante. Volevo specificare che incontri con il proponente ce ne sono stati diversi, la cosa è cresciuta nel tempo. Incontri sempre connotati da cortesia, disponibilità, costruttivi sempre. Il beneficio pubblico come si era generato, che poi mai calcolato anche nella prima versione, ma era stato alla fin fine trattato fin a dove l'avete visto anche voi. Poi ho avuto da voi l'incarico di contattare ancora la proprietà, cosa che ho fatto naturalmente, però anche ricco del parere del 100% dei consiglieri qui presenti, quindi anche per la proprietà si è reso conto che poteva fare uno sforzo in più e così è andata bene grazie all'apporto di un parere generalizzato che è più facile poi per me trattare la cosa. Circa il discorso delle fasce deboli, disabili, eccetera, è una cosa che appunto durante queste interlocuzioni avevo imparato anch'io perché non lo sapevo, che padel e tennis si prestano per particolari forme di disabilità e di problemi anche sociali, cosa che non sapevo, non essendo né uno sportivo né tantomeno tennista, non mi era nota, ma esiste. Basta, mi pare di non aver... sì, il consigliere Tonon, lei diceva come mai non è stata dichiarata zona degradata, ma perché le zone degradate sono state considerate quelle che le proprietà, a fronte della nostra richiesta, si sono appalesate dicendo la mia è una zona degradata. Non è arrivata nessuna segnalazione della proprietà, non è che sia stata l'amministrazione a dire ecco, quindi è per quello che non era stata considerata degradata prima. Può darsi che mancasse ancora la proprietà, non so adesso il momento. Consigliere De Antoni, prego. Sì, grazie signor Sindaco che ha anche accolto il parere della Commissione. Sì, noi non ne abbiamo dato un mandato preciso, no? Abbiamo detto vai lì e vedi se puoi migliorare. Cioè, quindi una parte è stata migliorata, quella sulla durata. In effetti in Commissione non avevamo approfondito questo aspetto della possibilità per le scuole di usufruire di questo beneficio, perché questo è il tema alla fine grosso, no? Allora proviamoci, però se fosse possibile, abbiamo fatto tante modifiche, possiamo farne forse ancora una, cioè di dire che la Convenzione in relazione al beneficio pubblico può essere rivista in relazione a quella che è la pratica attuazione dello stesso, perché si sarebbe brutto per tutti noi che dopo che l'assessore Fasan le ha parlato, perché non sopporto più queste robe davvero. Sto parlando, Assessore. Stavo parlando Deve col essere sindaco un importante. attimo. Grazie Assessore che mi ha consentito di riprendere fiato. No, sarebbe sì, il mandato era quello di rivederlo, se fosse possibile prevedere, se non è possibile cambiare la convenzione, ma penso che potrebbe essere possibile perché accetteranno di sicuro, cioè dopo un anno rivedere la convenzione sulla base dell'effettivo beneficio che c'è stato a favore dei cittadini di Vittorio Veneto. Io la prego, le insisterei su questa cosa e sarebbe secondo me un ulteriore miglioramento e un ulteriore risultato ottenuto dalla sua interlocuzione. Grazie, consigliere De Antoni. Non vedo altre prenotazioni. Allora, passiamo in votazione. Prego, Sindaco. Solo per specificare che l'assessore era venuto a dire che
via Sabottino, pur essendo stretta, è percorsa sia dall'acquedotto che dalla fognatura, e che nel tratto che si parlava di quella curva stretta c'è una particolare difficoltà a rimediarci perché ci sono i sifoni che la attraversano. Grazie Sindaco. Allora passiamo in votazione dell'emendamento che estende il beneficio pubblico. Ricordo a grandi linee, articolo 3, 2 maestri, cancellazione alla fine di ogni anno. Articolo 8, la convenzione avrà durata di 5 anni. Scusate, 8 anni. Per tale emendamento, favorevoli all'emendamento? Non si. Per l'emendamento no. Dove? Dichiarazione di voto. Consigliere Dus. Sì, noi siamo favorevoli all'ampliamento della durata del periodo, quindi da 5 a 8 anni. Credo che la proposta del consigliere D'Antoni andava nella direzione di dire verifichiamo, facciamo un tagliando se questa cosa qui sta in piedi oppure no, perché potrebbe essere che magari anche per la società convenga ipotizzare qualcosa di diverso, perché altrimenti noi adesso votiamo un interesse pubblico che magari già da domani mattina è inattuabile e per i prossimi 8 anni lo sarà. Era solo questo il senso. Poi io capisco che ogni cosa che venga qua deve essere bocciata da di là, però ripeto, francamente mi sembrava una cosa anche abbastanza risolvibile, tutto qui, dopo la maggioranza siete voi come sempre, quindi avanti. Consigliere D'Antoni. Anche perché questa proposta non va a inficiare neanche l'importo del beneficio pubblico, va solo a verificare se questo beneficio c'è o meno. Se fossero ancora in linea gli interessati sicuramente direbbero di sì, non sposta niente, perché alla fine se questo beneficio economico non esiste si può cambiare, no? E quindi non chiediamo soldi in più, chiediamo solo di rendere questo beneficio effettivamente utilizzabile. Se serve presento un emendamento, ma mi sembra, siccome me li bocciate sempre, non vale la pena. Consigliere Balliana. No, anch'io sono un po' perplessa perché esposo la proposta del consigliere De Antoni, perché qualora il beneficio pubblico non fosse attuato, voglio dire, non succede niente da parte... Silenzio in aula, silenzio in aula. Silenzio in aula. Prego, consigliere Balliana. No, volevo chiedere, ma era una curiosità questa anche tecnica, io volevo chiedere, non so, ai dirigenti anche se possono rispondermi nel merito. Sì, ok, va bene. Allora, la dichiarazione e il voto è che sono favorevole alla proposta di De Antoni di verificare se il beneficio pubblico negli anni viene garantito, altrimenti cosa stiamo qua a votare a fare se non viene verificato se c'è o non c'è beneficio pubblico? È quello che mi domando. Quindi chiuso. Vabbè. Allora passiamo alla votazione dell'emendamento. Favorevoli? Tutti. Unanimità. Contrari? 0. Astenuti? 0. Emendamento accettato. Bene. Bene, dichiarazione di voto per la delibera. Consigliere Casagrande, prego. Sì, grazie, buonasera a tutti e grazie della presentazione. Per fortuna siamo solo 20 qua questa sera, perché se fossimo 150 avremmo 150 pareri diversi, opinioni diverse su come migliorare una convenzione. Una convenzione che tra l'altro, visto che qualcuno investe, è bene che dia una certezza, quindi che ci sia per 8 anni la sicurezza di una convenzione, no di lasciare il dubbio all'imprenditore che forse fra 1 anno o fra 2 anni potremo andare a rivedere tutto. Io penso che il punto debba...
anche se si rivede poco, è comunque rivedere. Se c'è una convenzione e qualcuno investe e fa dei progetti, fa dei programmi di investimento, ha bisogno di certezza e non di rischi. Sta già prendendo un grande rischio un imprenditore che investe 8 milioni nella nostra città. Come che rischio? È un rischio. Chi fa un investimento... dichiarazione di voto. Chi Prego. fa un investimento prende un rischio, ok? Ne abbiamo parlato anche prima, anche il collega Tonon ha detto complimenti per il coraggio di un investimento del genere. A Vittorio Veneto, che è già difficile vedere investimenti di questo tipo, io penso che sia da ringraziare se c'è qualcuno che ha il coraggio di investire in città, di creare comunque un'opportunità per rendere Vittorio Veneto una città più attrattiva nei confronti anche dei comuni limitrofi, che venga riqualificata una zona come quella che a San Giacomo, che ho vissuto anch'io, purtroppo ha perso molto negli ultimi anni. Abbiamo una grande zona industriale, quindi il nostro voto è assolutamente a favore. Riteniamo che questa convenzione sia adeguata, l'abbiamo condivisa in maggioranza, la portiamo avanti, non abbiamo bisogno di sentire ulteriori modifiche, quindi il nostro voto è favorevole. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Rosset, prego. Grazie Presidente, buonasera. Tutti noi abbiamo assistito per tanti anni a una morte a piccole dosi della città. Troppi sono gli immobili vuoti, troppe sono le aree non utilizzate nella nostra città, e vuoi perché ci sono delle produzioni industriali che si sono trasferite in altro posto, ma vuoi anche e soprattutto perché qualcuno ha fatto delle speculazioni immobiliari. Noi vediamo, basta che percorriamo il Viale della Vittoria, partendo magari da via Rizzera, e vediamo cosa c'è nella città. Chiusure dappertutto, che non vengono più aperte. Le aree e gli immobili abbandonati creano numerosi problemi, non solo dal punto di vista estetico, ma molto spesso sono utilizzati a scopi illeciti. Ma posso dire che io ho un riferimento temporale in quella zona, perché, buon Dio, quando ero giovane l'ho frequentata parecchio, essendo anche da San Giacomo. Quindi l'utilizzo di edifici vuoti, tanto pubblici che privati, ci trova molto favorevoli, perché se qualcuno vede come risorse questi luoghi, ben venga, e quindi il nostro voto è favorevole. Grazie, consigliere Rosset. Bene. Consigliere Dus, prego. Sì, risprimiamo anche noi il nostro voto a favore rispetto a questa proposta di rigenerazione urbana a San Giacomo, e lo salutiamo con favore questo tipo di intervento, come gli altri interventi che si stanno sviluppando in città, ad esempio quello della cartiera sempre in zona a San Giacomo. Torno a ribadire che è giusto quello che diceva il consigliere Casagrande, che chi investe ha bisogno di certezze. Secondo noi la proposta di fare un tagliando a questo beneficio pubblico, perché noi qui non stiamo facendo gli interessi privati, stiamo facendo gli interessi pubblici, quindi votiamo l'interesse pubblico. L'idea era quella di verificare se questo interesse pubblico aveva senso così come era stato pensato, oppure se anche a detta del privato questa cosa qui poteva magari essere modificata in futuro. Quindi magari era da scrivere di poterci sedere a tavolino tra la giunta e il privato per verificare questa cosa. Ritenete che questa cosa qui sia ridondante? Vabbè, abbiamo comunque noi tutto il diritto di presentare, e non ci dobbiamo vergognare di nulla, ci dobbiamo vergognare.
dicevo, abbiamo il diritto di poter presentare le nostre proposte e voi giustamente il diritto di poter dire quindi... no, ho 3 minuti, non sono passati, e quindi il nostro voto sarà a favore. Presidente, siccome lei deve tenere il tempo, lo tenga. Vedrete che delle prossime... E mi stoppa ai 3 minuti, non prima. Dalle prossime... Perché parlo il giusto sedute, e non sì. oltre i 3 minuti. Grazie. Consigliere Bagliana. No, anche noi voteremo a favore, però direi almeno di non prendersi in giro qui questa sera. Questa è la cosa che chiediamo. Cioè, stiamo valutando il beneficio pubblico di questo intervento e è stato quantificato anche in 58.000 euro, ok? Io ribadisco che c'era la necessità di fare un intervento per quello che è stato quantificato di 58.000 euro. Ora, e io ripeto la domanda, se qualora questo beneficio pubblico non sarà attuato, cosa succede? Succede che qui questa sera ci siamo presi in giro, quindi voglio dire, era questa la questione, no? E quindi mi fermo qua. Io spero solo che il proprietario, la ditta proponente, sia un po' più intelligente rispetto a tutti noi, nel senso che abbia colto le difficoltà che abbiamo segnalato rispetto alla questione del trasporto scolastico, ad esempio, dei ragazzi. Quindi molto probabilmente forse il proponente sarà più capace nel recepire queste nostre preoccupazioni e anche provare a trovare una soluzione. Grazie. E vota? La dichiarazione di voto, sarebbe bello sentire il voto. Comunque, passiamo ora alla votazione per la delibera in oggetto. Favorevoli? Unanimità. Contrari? 0. Astenuti? 0. La delibera è approvata. Votiamo l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Unanimità. Contrari? 0. Astenuti? 0. Adesso, prima di passare all'altro punto, chiederei la cortesia al consigliere Bagliana, eccetera, di portarmi il punto, o non so, il consigliere Dus, il punto nel regolamento dove c'è scritto che sugli emendamenti c'è da fare la dichiarazione di voto. Grazie, se mi siete così gentili, perché io non l'ho trovata, grazie. E passiamo al punto successivo. Se vi do il regolamento, se volete dare un occhio, mi fate una cortesia, no? Perché è già la terza volta certo, e quindi per gli emendamenti non c'è la dichiarazione di voto. Se la trova, me la porta, mi fa un favore perché mi è sfuggita. Ok? Grazie, passiamo al prossimo punto. No, non è consuetudine, consigliere Dus, già altre volte ci ha provato e ci è riuscito, adesso basta. La consuetudine non vale il regolamento, ma si ricorda invece quando c'era la consuetudine di emendare, no, che il segretario Nieddu invece le ha detto no, la norma, la consuetudine non vale, l'emendamento delle proposte dei consiglieri di minoranza che venivano stravolte, si ricorda? Ecco. Boh. Ecco, il segretario ha detto regolamento. Andiamo avanti. L'inemendabilità delle mozioni presentate dai consiglieri di minoranza. Questa è da ricordare. Andiamo avanti. No, non è un giurista, ma è un logico. E se si segue la logica... Eccolo qua, grazie. Ex scuola elementare Emilio Zanette, iscrizione del patrimonio disponibile per la locazione immobile dell'Agenzia delle Entrate. Prego, chi illustra Grazie, Presidente. Assessore, prego. Con questa delibera, come dice il testo, passiamo a trasformare da indisponibile a disponibile l'ex scuola Zanette.
La necessità di portare da indisponibile a disponibile è perché nel contratto di locazione che andremo a fare con l'Agenzia delle Entrate Territoriali, che da Conegliano si sposterà a Vittorio Veneto, c'è la necessità di una locazione che con un bene indisponibile non è possibile, perché si dovrebbe parlare di concessione. Il motivo è unicamente questo. Aperta la discussione. Scusi, consigliere De Antoni. No, dicevo se l'ingegnere pensava di illustrarci il progetto come ha fatto in commissione, perché è una cosa interessante, se non serve, noi l'abbiamo visto, i componenti della commissione l'hanno visto, se gli altri non sono interessati. Altre domande, consigliere Tonon? Prego. Non le Orezen. Domanda tecnica, se no iniziamo subito con la discussione. Domanda tecnica? O iniziamo subito con la discussione? Come preferisce? No, allora vediamo se c'è qualche domanda di tipo tecnico e se no... Sì, è di tipo tecnico che la mia, mi spiego perché. Perché a seguito della spiegazione che ci ha dato il sindaco, non c'era l'assessore competente in commissione, ho chiesto copia della bozza del contratto di locazione, perché noi dichiariamo, come ha precisato l'assessore stasera, il passaggio da patrimonio indisponibile a patrimonio disponibile del bene, se no non potremo locarlo. Però per capire il contenuto, diciamo, ho chiesto ovviamente copia della bozza. Ripeto, bozza, bisogna vedere perché. Perché la Giunta ha dato mandato al dirigente, ovviamente, visto che è compito del dirigente poi firmare, anche se qui nella bozza è scritto il sindaco, no, non so come mai. La mia domanda è di carattere tecnico. Si può parlare di valorizzazione di un bene, visto che è uno dei compiti del Comune, per cui il Comune investe per poi locare il bene, cioè si assume l'onere dell'investimento, che è citato anche nella delibera di 500.000 euro per poi locarlo? Questa è la prima domanda. E se possibile vado anche subito a spiegare perché faccio questa domanda. Perché leggendo la bozza, anzi, il sindaco ci aveva già spiegato correttamente in commissione che la durata è di 9 anni. Quindi il Comune, a parte la disponibilità, cioè il valore che ha il bene immobile in sé, investe 500.000 euro e in 9 anni incassa 990.000 euro. Quindi metà però li investe prima ancora di prenderli. All'articolo 4 c'è scritto: la durata della locazione dell'immobile è di anni 9. È escluso in ogni caso il rinnovo tacito del contratto alla scadenza. E questo può anche starci. Quello che mi ha preoccupato di più è l'articolo 6, cioè il recesso. Ferma restando l'applicazione delle norme generali in materia di recesso, il conduttore, cioè l'Agenzia delle Entrate, avrà la facoltà di recedere dal contratto in caso di modifiche organizzative e logistiche degli uffici dell'Agenzia. Quindi nel caso di modifiche organizzative il Comune nulla c'entra ovviamente, quindi lo decide, lo dice l'Agenzia delle Entrate, dando comunicazione eccetera, con un preavviso di almeno 16 mesi. Poi fra l'altro secondo me, non so chi l'abbia steso, ma il secondo comma è totalmente pleonastico, perché ripete: tale facoltà potrà essere esercitata in caso di modifiche organizzative e logistiche degli uffici dell'Agenzia. Le già scritto prima, quindi non serve. Il problema vero è quello dei 16 mesi, senza nessuna aggiunta, e mi spiego. Io spero che restino 9, 18, 27, eccetera, ma se per caso la Direzione Nazionale delle Agenzie delle Entrate decidesse una collocazione diversa dell'ufficio,
quindi una diversa organizzazione fra un anno, poniamo, vuol dire che noi investiamo, a parte, ripeto, il valore dell'immobile, investiamo 500.000 euro, visto che sono tutti soldi dei nostri, dei cittadini, e prendiamo il canone di un anno, 110, fra un anno ci comunicano che per disegni superiori noi dobbiamo andare via, ci pagano 16 mesi, quindi altri 140-50.000 euro, quel che è, quindi noi ci troviamo col cerino in mano, cioè abbiamo speso molto di più di quello che incassiamo. Io mi auguro che ovviamente non avvenga, ma se dovesse avvenire in via del tutto ipotesi accademica, si può parlare di danno erariale, punto di domanda. Per quello che ho esordito con la domanda, può il Comune investire una somma per dare un suo bene disponibile in locazione? Non sarebbe stato più, come dire, più conveniente da parte del Comune dire all'Agenzia delle Entrate, probabilmente è stato proposto e l'Agenzia delle Entrate avrà detto di no, se non è successa neanche, sì, se non è stata posta neanche la domanda resterei alquanto sorpreso, dire all'Agenzia delle Entrate, benissimo, noi Comune di Vittorio Veneto mettiamo a disposizione l'immobile, voi fate tutti i lavori che ritenete necessari per fare in modo che sia adatto alle vostre esigenze, quantificate insieme più o meno 500.000 euro, vi scaliamo per 5 anni non ci pagate il canone, per cui se dopo un anno, 2 anni, 3 anni fossero andati via, vabbè, non avremmo perso neanche un centesimo, perché vista anche la spiegazione che ci aveva dato l'ingegnere in commissione, non so se sia così facile qualora l'Agenzia delle Entrate andasse via a trovare un'altra collocazione. Per cui, ripeto, questo articolo 6 mi ha lasciato molto perplesso, anche perché, fra l'altro, poi, a differenza di quello che era emerso in commissione, la manutenzione straordinaria, come per legge, peraltro, spetta, appunto, no, in commissione era stato detto, fa tutta l'Agenzia delle Entrate, invece, giustamente, manutenzione ordinaria il conduttore, manutenzione straordinaria al locatore. Grazie. Ah, ecco, l'ultima è una stupidaggine, ma di solito le spese di registrazione si fa metà a testa, visto che proprio l'Agenzia delle Entrate ce le fa pagare tutte a noi. Vabbè. Evidentemente scusi, no, era una battuta, lo stesso atteggiamento della minoranza ve fa pagare e quindi... Sì, premesso che con l'Agenzia delle Entrate non ho mai avuto un feeling particolare, anzi spesso sono stato avversario e anche convinto, e quindi adesso me li vedo qua, li portiamo qua a Vittorio, sono contento ma non più di tanto. Premesso questo, vorrei fare una domanda al segretario. Con questa delibera, segretario, poi il contratto arriva in Consiglio Comunale oppure no? Quindi lo fa direttamente la Giunta? Lo fa il dirigente, un'attività gestionale. Prego. Perché, ripeto, non avendo mai avuto un buon rapporto con questo ente, anzi lo ritengo un ente abbastanza territoriale, cioè con precisione teutonica in certe aree dell'Italia, con meno precisione teutonica, anzi borbonica in aree del sud. Vedo, quindi l'Agenzia delle Entrate non credo sia andata in Calabria a chiedere il resoconto del bilancio, visto che è qualche decennio che non lo presentano, no? Quindi, ripeto, se noi dobbiamo portare avanti questi signori, ripeto, è bene che chi fa il contratto la penso esattamente come il consigliere Tonon, nel senso che ci sia la tutela quantomeno delle spese che noi facciamo nel portare qua questo ente. Quanto vero che non sia poi, diciamo, sì, abbiamo speso i soldi e poi magari in una così
diciamo, come spesso accade negli enti pubblici, una revisione generale, questi se ne vanno e noi abbiamo messo 500.000 euro. Quindi chiedo che se facciamo questa operazione di avere delle garanzie almeno delle spese. Almeno delle spese, perché se no andai a Napoli che impiega di più quando che viene a fare i sopralluoghi qua. Grazie consigliere. Consigliere De Antoni, prego. Sì, dal punto di vista puramente economico la proposta pare condivisibile, cioè investiamo 500, un po' più, abbiamo detto 500-600 mila euro per sistemare i locali, utilizziamo fondi propri del comune e facciamo un contratto che, salvo ripensamenti, avevo pensato anch'io a questa cosa, salvo ripensamenti restituirà in 9 anni 990 mila euro, quindi sicuramente una operazione dal punto di vista economico molto interessante e molto utile. I vantaggi dalla presenza dell'ufficio entrate a Vittorio Veneto ne vedo pochi, insomma una trentina di persone che vengono a lavorare in città, non credo che verranno ad abitare perché sono tutte persone di qui vicino, qualche piccola consumazione ai bar, ma altri vantaggi non ne trovo. Gli uffici dell'Agenzia delle Entrate a Vittorio possono essere forse una comodità per i cittadini, ma come è stato detto anche in commissione dal sindaco, gli accessi a quegli uffici sono oggi molto diminuiti, tant'è che tanto non mi ascoltano e quindi potrei anche stare zitto, ma tant'è che non ci siamo neanche, è una roba impossibile, l'educazione delle persone, tant'è che non ci siamo neanche preoccupati anche in commissione di aumentare i parcheggi per i visitatori e anche per gli impiegati. Si è individuato uno spazio di pertinenza della scuola attualmente a Prato che credo al momento non sia utilizzabile, ma diciamo si è detto in commissione che con piccoli lavori fatti dall'Agenzia delle Entrate i parcheggi per i dipendenti potrebbero essere trovati dietro. Io voglio solo sottolineare un aspetto. Al di là delle preoccupazioni che sono giuste, non ripeto, per quanto riguarda il contenuto del contratto, anche in questo caso abbiamo fatto un intervento correndo dietro a un problema, no? Senza nessuna programmazione. Si è presentata l'occasione, la sfruttiamo, utilizzando però risorse che, essendo risorse proprie, potevano forse essere meglio utilizzate, ad esempio per altri interventi, le piscine, gli interventi che ha suggerito il consigliere Varaschin dell'ultima riunione, o altre priorità che sicuramente ci sono. E io mi sono chiesto, ma perché non fare un mutuo una volta tanto? Il mutuo poteva essere fatto ed è proprio una condizione in cui anche ci sono questi rientri economici da parte di chi prende in affitto il fabbricato, col mutuo non si andavano a toccare le risorse proprie del comune, gli incassi coprivano i mutui, le spese per il mutuo oltre quello che è la vera spesa per almeno 9 anni e avremmo almeno avuto a disposizione questi 500.000 o 600.000 euro, perché ricordatevi che già anche in commissione hanno detto che 500.000 euro non bastano, tutti questi soldi potevano essere utilizzati più opportunamente. Non capisco questa difficoltà per l'amministrazione di fare un mutuo ogni tanto. Abbiamo una capacità di indebitamento notevolissima, mi sembra che mi sia stato detto fino anche a 20 milioni di euro ai tassi di qualche anno fa, dell'anno scorso scusate, e non capisco perché si debbano utilizzare le risorse proprie che avevano la possibilità di intervenire su altri temi molto più importanti per questo intervento. Grazie. Grazie, consigliere De Antoni. Consigliere De Bastiani, prego. Sì, ci potete illustrare i lavori perché sinceramente 500.000 euro io sono rimasto un po' perplesso, mi sembrano tanti. È appena stato fatto è stato messo sicurezza sismica, il tetto non mi sembra che sia da toccare. Non lo so, sarà da ristrutturare un po' dentro, modulare le scale, ma 500.000 euro mi sembrano proprio tanti. Voglio sapere magari se ci dà delle indicazioni. Grazie, consigliere. Prego, assessore.
Non è assolutamente facile l'argomento, e perché ovviamente da parte nostra tutte le garanzie avremmo piacere che ci fossero. Ci sono però delle circolari ministeriali che ci impongono all'Agenzia delle Entrate di ottemperare a determinati crismi. Uno dei crismi è questo, perché l'Agenzia delle Entrate, nell'eventualità che ci sia una revisione che domani mattina non esiste più, perché viene fatto tutto in maniera digitale, quindi viene soppressa, vuole tenersi la possibilità di chiuderla. Ovviamente l'Agenzia delle Entrate a Vittorio Veneto pensa di starci 9 più 9 più 9 più 9 e addirittura di essere anche potenziata, perché stanno guardando anche a eventuali accorpamenti che potrebbero essere fatti a Vittorio Veneto, perché in prima istanza, quando si parlava di dare la scuola a disposizione, nei loro budget avevano pensato che non servisse tutta la scuola, ma una parte poteva essere esclusa dal contratto d'affitto. Poi invece nei loro progetti hanno detto no, dobbiamo necessariamente averla tutta per le loro cose, a noi va bene che sia così. E tra le altre cose non è che noi possiamo entrare più che tanto in merito a quanto è il costo di affitto, perché c'è un'agenzia del demanio che va a dare la congruità all'affitto di quell'immobile, quindi parte dai valori medi, gli inserisce tutti e viene fuori, si struttura e quindi dice sì è congruo, no non è congruo, e se non è congruo qual è la congruità. I 110.000 euro che noi abbiamo stipulato assieme, addirittura siamo andati a pescare che poteva essere aumentato di un 10% della norma, perché all'interno c'è un'area verde dimensionata, cioè abbiamo cercato di usare tutti gli strumenti per arrivare a un numero che potesse essere congruo, anche perché sappiamo che i 500.000 euro non sono cose di poco conto. E tra le altre cose, nella valutazione, perché all'inizio si era pensato di dare la scuola così com'è, come suggerito dai consiglieri, valutavano 60-65.000 euro il massimo, il valore che poteva avere così com'era quella scuola. Quindi nella rivisitazione del progetto, il progetto poi non è un progetto per la verità che il Comune di Vittorio Veneto sia fatto, ma ha fatto assieme all'Agenzia delle Entrate, perché tutto quello che è stato progettato e pensato è stato fatto appositamente per l'Agenzia delle Entrate. Ovviamente c'è il rischio, se di rischio vogliamo parlare, che dopo un anno magari e 16 mesi questi se ne possono andare. Ci troviamo comunque un immobile dove un ufficio tecnico con 30 addetti ci possono entrare, hanno le scrivanie, hanno internet, hanno tutto, cioè non è che ci troviamo poi con un immobile da buttare o trasformare. Ovviamente sarebbe meglio una polizza fideiussoria come che si fa tra privati, dove tu mi garantisci. Con l'Agenzia delle Entrate purtroppo non è possibile, nel senso che le condizioni non sono date. La trattativa che può essere tra Comune e Agenzia del Territorio di Venezia deve essere comunque sempre avvalorata dal Ministero e dall'Agenzia del Demanio. Non è stato facile ad arrivare qua. E vi assicuro che tutte le vostre perplessità sono sempre state le nostre, perché 500.000 euro non sono cose di poco conto. Ovviamente d'altra parte loro dicono, signori, per noi staremmo là 9 più 9 più 9. Una cosa per esempio che siamo riusciti a fare è che i contratti di affitto che normalmente sono 6 più 6, in questo caso li abbiamo portati a 9. Giustamente se c'è il recesso poco vale, no? Però confidiamo che sia un ente serio. Confidiamo che sia un ente serio, che nel territorio ci voglia stare, ci sono 35 persone che vengono a lavorare, un po' di indotto speriamo lo porti, non solo rogne come dice il consigliere D'Arè, giusto? E che qualcuno magari arrivi, si fermi e qualcosa possa fare. Grazie Assessore. Altre prenotazioni? Consigliere Tonon, prego. Sì, una precisazione dopo l'intervento dell'assessore. Ha detto che due cose,
che stridono rispetto alla bozza del contratto. Di solito è 6 più 6, noi abbiamo fatto 9, 9 più 0. È escluso in ogni caso il rinnovo tacito del contratto alla scadenza. Punto, è inequivocabile quello che c'è scritto, non è 6 più 6. Prego, no, appunto, sempre che l'Agenzia del Demanio sia d'accordo, ovviamente, perché sappiamo alla fine chi, non dico decide, ma giustamente, trattandosi di un ente statale. E dopo l'altra cosa ha detto, se fosse stato lasciato così senza l'investimento di 500.000 andava bene 60, massimo 65, ma ci avremmo guadagnato? Perché se fa 60 per 9 fa 540? Come no? Ha appena detto, cioè, ho capito male io, mi pare che lei abbia detto, l'Agenzia delle Entrate, se l'avessimo lasciata così, massimo ci avrebbero pagato 60-65 mila euro l'anno. Facciamo anche il minimo, 60 per 9 anni fa 540 mila euro. 990 mila euro meno 500 mila fa 490. Manco? Cioè, non so se mi spiego. Cioè, investiamo col rischio di 500 e ci appende manco? Ma io non so se questa è una scelta oculata. Spero che tutte le trattative non le faccia così, Assessore. No, se no sarebbe veramente... Allora, stasera ci presentate 2 schemi che nessuno evidentemente ha controllato, sbagliati. E spero che, ripeto, il bilancio, non ho fatto la battuta prima all'Assessore, non sia uguale. Neanche un foglio Excel. Poi viene a dirmi che avevamo proposto 60-65, noi no, vogliamo 110 ma ci mettiamo 500.000 e ci costa di più. Cioè, come no? Scusi, faccia il conto, il calcolo dei 9 anni. Come lettura distorta, Sindaco? Allora, sì, è corretto. Il contratto dice, Un attimo, il contratto dice 9 anni a 110.000 euro, 990.000 euro, meno 500.000 che investiamo, fra l'altro noi li mettiamo tutti subito, 490.000 euro, giusto? O no? Bon. L'assessore ha detto nel suo intervento, se non avessimo fatto l'investimento e avessimo lasciato la scuola così com'è, quindi l'Agenzia delle Entrate avrebbe dovuto procedere No, è una lettura distorta. Che ha detto prima? No. Lei ha detto, se l'avessimo lasciata così, 60-65. L'Agenzia di Entrate non avrebbe accettato nulla perché nel Ma bando... se ha detto lei che ci avrebbero offerto massimo 60-65. No, per spiegare i 110. Non per altro, per spiegare i 110. Sì, allora posso ardire di dire che si è spiegato non male, malissimo? Può essere. Posso ardire? Può essere. Perché poi il collega De Antoni ha detto sì, è un bel investimento. Io ho fatto 2 conti, cioè non è un ottimo investimento, che poi in realtà, Sindaco, sappiamo che non è che possiamo trattare lì, però non possiamo dire che è un ottimo investimento, perché 110.000 sono 1.335 metri, sono 82,39 euro all'anno, quindi 6,86 euro al metro quadro al mese. Dobbiamo dimezzarli perché 500.000 li mettiamo noi, sono 3,43 euro al mese, al metro al mese, può piede un capannon? Sì, no, un mega ufficio con 30 professionisti. Poi ripeto, so anch'io che in certe cose abbiamo le mani legate, perché ma che non mi si dica, abbiamo trattato, come ha detto l'assessore, 60-65, io voglio, non io voglio. Bah, ho qualche dubbio, diciamo. Ok, grazie. Io non conosco le circolari dell'Agenzia delle Entrate citate dall'assessore Antiga e credo neanche il collega Darè le conosca. Però volevo chiedere se era possibile inserire come raccomandazione nella delibera, visto che noi non decidiamo nulla sul contratto, come raccomandazione che qualora l'agenzia se ne vada prima, almeno, indipendente da quando, almeno la copertura delle spese, senza interessi, senza niente, perché tanto per noi non è problema di interessi, però almeno la copertura delle spese che sosteniamo, perché se no... Grazie. Grazie, consigliere Tonon. Consigliere De Bastiani. Perché lì vedo un disegno, un progetto con gli arredi. Gli arredi non c'entrano, no? 500.000 euro sono solo lavori di muratura.
Gli arredi ci sono perché abbiamo fatto tutta quanta la progettazione degli impianti, quindi per sapere esattamente dove mettere ogni singola spina, insieme all'Agenzia delle Entrate abbiamo disegnato tutti gli arredi. Gli arredi se li comprano loro. Ma siccome aveva detto in caso ci rimangono le scrivanie, ci rimangono i posti. Non sarebbero i primi che vanno capito. via lasciandocele. Le postazioni restano, tutta l'impiantistica. Ma in realtà qualcuno ce le ha lasciate, e anche belle. Altre prenotazioni? Non vedo altre prenotazioni. Passiamo in votazione. Dichiarazione di voto. Dichiarazione di voto. Consigliere Rosset, capogruppo. Grazie Presidente. Senza addentrarmi su questioni meramente economiche, che ne capisco sinceramente molto poco, tante amministrazioni nel passato sono state accusate di aver subito disimpegni di servizi pubblici strategici, quindi impoverendo la città. Ovviamente se noi non approviamo l'arrivo dell'Agenzia delle Entrate, come si auspica il collega Darè, questi qui vanno magari su un comune vicino, quindi non cambia niente per quello. Io vedo finalmente una variazione di tendenza con i 6 posti di terapia intensiva che abbiamo approvato nell'altro Consiglio Comunale e con questo portando un ente, riportarlo ancora a Vittorio Veneto. Ringrazio l'amministrazione per aver saputo cogliere queste opportunità, quindi il nostro voto è favorevole. Grazie. Grazie, consigliere Rosset. Altre dichiarazioni? Passiamo in votazione. Per la delibera in oggetto, favorevoli? 15. No. Scusate, alzate ancora che non... 14. Sì, perché manca uno. 14 favorevoli. Astenuti? 2. Contrari? 0. La delibera è approvata con favorevoli 14, astenuti 2, contrari 0. C'è l'immediata eseguibilità di questa? Siete in 16? Siete 16? Siamo in 16. C'è l'immediata eseguibilità? Questa è una vita. 14, 2 e 0. Votiamo l'immediata eseguibilità della delibera. Favorevoli? Sempre 14. Astenuti? 2. Contrari 0. La delibera è immediatamente eseguibile. Non vedo nessun consigliere che mi ha portato il regolamento con gli emendamenti, quindi presumo che non ci sia. La prossima volta, consigliere Dus, non si faranno dichiarazioni di voti sugli emendamenti, questo glielo prometto. Buonanotte.